Posso venire con me sulla montagna Dove che l'erba suta e non la bagna Fila, fila, donanella, finché gira la molinella Fila, fila, donanella, finché il fuso è termina Fila, donanella, finché gira la molinella Fila, gira, gira e fila, finché il fuso è termina Fila, fila, donanella, finché gira la molinella Fila, gira, gira e fila, finché il fuso è termina Posso venire con me la giù in campagna Dove che nasce il salto e non la bagna Fila, fila, donanella, finché gira la molinella A comprensione delle prezzie, non ha maiato la processione a darmi una consegnation per trasmissione. A comprensione delle prezzie, non ha maiato laоды viene Sì, sì. Sì, è vero. Gira a tonnarella finché gira la molinella, finché il fuso è termina. Gira a tonnarella finché il fuso è termina. Gira a tonnarella finché gira la molinella, finché gira la molinella, fina, fina. Gira a tonnarella finché il fuso è termina. un po' ritoccato. La identità tedesca, quando l'ha catturato per titolare. No, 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 non sono fotogenica. Allora facciamolo spesso. No, no. Comunque il mio padrone quando ho mandato le date. Gira, gira e fila finché il fusore termina. Gira, gira e fila finché il fusore termina. Sotto la luna, sotto la luna. La strada del montaña se estrapega. La parna lunga un lava dell'ureca. E scassi se da dietro in alto solo. Che brilla e cicciola. Lurusignolo. E pisa al forno. E sente che... In his right hand are arrows. Ah. Ascia cos'è? Ascia. Ascia. Acetta. Quella grossa. Hatch. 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 Spaccare la legna. Hatch. Hatch. Si. Ascia. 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 Scherzami. How about the other ones? Ascia. The. More modern. And this. Is the. Anche. Because you have the collar. invece quelle più antiche sono quelle senza il collo questo ha detto che è un coltello ceremoniale questo è un coltello di martello sì, il coltello della cerimonia ha detto che il coltello è una mezzaluna sì, con la testa vedi che c'è mezzaluna è come la testa è come la testa questo si vede anche perché ha le gambe vedi che ha le gambe è meno antico ha le gambe, quindi è meno antico ah, ti scrivo il nome di quell'arche ole non c'è si, si, si maschi che sembri che scalpellavano via i semi ma dico da qua se non si può capire se non si può capire non c'è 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 ma non c'è non c'è non c'è non c'è